Siamo tornati su Fall Guys, perché questo giochi è bellissimo, c'è troppo, troppo bello. The Whirling, ok facciamo vedere i nomi di tutti i player, oh perfetto. Allora sono riuscito a prendere il ninja perché ho ricevuto abbastanza kudos quella volta. Ahia, ahia, oh, oh, non stuprate, ahia, madonna, accidenta, no, vabbè, grazie, ho fatto andare, eh, ok adesso però, basta, hai rotto anche il cacchio, oh, ma che partenza è questa, bruttissima, solta, dai ma che ninja sei, veloce, ok grande, di sicuro non sei ninja quell'altro, allora, perfetto, ora dobbiamo arrivare, ok non ho preso, c'è uno dog, maledetto dog, tanto lo raggiungerò anch'io quel livello, stavolta voglio provare ad andare dal centro, anche se è difficilissimo, ma ci proviamo. Oh, eh che nulla, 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 perché sono andato dal centro, di qua, di qua, andiamo in qua. No vincere, 3 qualificati? Merda. Oh, volevi, oh, nooo. Ma io così almeno mi respawno qua Ok la porta aperta Vai let's go Ciao ragazzi Ciao grazie Anche a te Fate abbracciare piccione Abbracciare piccione Balliamo C'è un hamburger Qualificato Oddio Vabbè Di nuovo Cadi un'altra volta Sto qua a preso il gioco oggi Basta Basta Vattene via No niente Non ce la fa Niente E nulla Ancora Tizio Vabbè guarda Sto qua ha fatto Nessuno che si sta qualificando Che fa È volato via Proprio nel modo di dire Piccione Oh Finalmente Mi dispiace ragazzi Ma i ninja arrivano sempre primi Perfetto quanto siamo Guarda quello è il robot Ballunni Testa di cane e di ballunni C'è il robot Hai visto Quello lì è nel negozio Costa 5 gen 5 corone Io ne ho uno e basta Perché lo pensavo dal pass battaglia Che ho vinto Sto gioco Vincere come Mettersi No La shampere Difficile Dammi la durdash Che è easy Che sono gli altri E vinci facile Oh E dai Non sono bravo Un survival Soprattutto questo Questo è quello Che non mi piace Di più Allora Il verde C'ha il puzzle E noi dobbiamo andare Nel giallo Nel giallo Che ci abbiamo noi? Alchia Siamo nel giallo Di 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 Ok Ok No Bruttissimo però eh Oh merda Dove andiamo? Ragazzi Ragazzi Ok Di qua Ottimo Di qua Merda No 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 Ok Di qua Che fa quello? Eh Oh no Ok Ok Però siamo messi bene Già dieci morti Ma si Ho detto che questo è il mini gioco più difficile Merda Via Dai Moia qualcun altro E dai Merda No Ok C'è un buco Lo dog Lo dog Lo dog malefico Malefico Lo dog malefico Ha cercato di uccidermi Oh merda Però mi sa che non mi ucciderà lo dog Lo dog Eccolo No Pezzo di erba Vieni qua Merda Testa di hot dog Vieni Guardalo Guardalo Oh Grazie Guarda Quello dog era malefico Come la merda Proprio Ma sono morti 16 Ho finito il timer Non lo so Ti prego dimmi che il robot è morto Il robot sotto di me No non penso Baluni Baluni Tipi a calci In In testa Fino Fino a quando non diventi un abete Allora Ora è una team Per forza No Ok non è team Devi avere La testa Devi assicurarti di avere la coda Prima che il tempo E io una volta Ce l'avevo quasi fatta Ma io perdo sempre la coda Quando mancano 10 secondi Mannaggia E già non ce l'ho Allo tag Allo tag Allo tag Vieni qui Allo tag Vieni qui Ciao tizio Grazie La tua coda adesso sarà mia E dai tizio Ma mi dai la tua coda Tutti qua Vieni qua Dammi la tua coda Dammi la tua coda Vai avete la coda No tutti a stuprare lui Vai andiamo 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 Abbe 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 Verrei stuprato da tutti È inutile Non puoi scappare Quella ha la coda Ciao tizio Grazie tizio Grazie Via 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 Sarai incacchiatissimo Eccolo E i baluni E i baluni Cazzo Sono caduto Cacchio Sono caduto Baluni Non mi prenderei mai È inutile Guarda la gallina Perché la gallina La gallina Ce la vedi già la coda 40 secondi This is bad This is bad No Che nessuno mi caghi a me Oh cazzo Togli indietro No tizio Ok tu hai già la coda Accidenta a te Ma andarcene Ti seguo a te Baluni Baluni ha una coda Testa di capra No No strombolo Prendila Prendila Dai ma io ogni volta Quando c'ho Dai ma che schifo Però eh Indovina Mancavano 10 secondi Che me l'ha tolta Ma vaffanculo Vai hot dog Ma vaffancuore Dai Eh ma vaffancuore Eh Scidenta Ma c'è una scelta Vabbè 180 me li piglio Sì Io volevo un robot 5 corone Ste robot di porta Portal Tra 44 minuti Si leva dalle scatole Ma io così Qua c'è Abbiamo una puzzle Cosa c'è poi Ok Hanno fatto un emoto per me Poi qua che c'è Ok no Io volevo Sono vicinissimo a questo E poi E anche il sotto Dello dog La gallina A livello 28 Facciamo un ultimo round Feste di capra Che siete Comunque questo sarà L'ultimo video di Cosa di fila Perché C'è Oggi Voglio porteremo anche Dead by Daylight Non sto guardando La modalità Perché sono girato Quindi Vi prego Ditemi Che non è una brutta Qual è No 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 Ma vaffanculo Ma Comunque il team giallo È quello che fa più schifo Ragazzi Un altro robot Partenza da dio Proprio Ragazzi C'è un po' troppa gente Sul lato Si so Funziona con logica Non è una gara È logica Ragazzi Ragazzi Ma vaffancuore Vado Oh Cosa grabbi Cosa grabbi Tu madre ti grabba Tu non grabbi me La grabbo anch'io In qua Testa di pi Stone Di Minecraft Let's go Checkpoint Easy pg C'ho fatta What the fuck Sei tizio Però cerca di non Buttarti Cacchio di ninja Sai Non cade nemmeno in piedi Ma stiamo scherzando Questo è un ninja tarocco Tarocco Non mi ha saltato Magli così Of Di qua Vieni qua Caprone di un caprone Questo è caduto Corri Corri Ok Siamo all'ultimo What the fuck Corri Corri Ah c'è la corsa automatica No Volevi Speravi Devo sistemare le cuffie Ciao tizio Eh vabbè Quando finite di mettere Ok c'è anche il giallo Ascoltatemi Si so E' proprio quelle modalità Che ti fanno dire Ma io Perché ho un gatto Eh dai C'è di qua Di qua No Tutti da una parte No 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 Teste di capra Ma lo sapete che bisogna andare a tutte e due le parti Per farlo bilanciato Oioia Comunque il team giallo è quello più schifoso Infatti Su twitter Fall guys ha scritto che Il Si so è una modalità Eccolo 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 No E vabbè C'è anche un Astronauto Un Buck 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 Eccolo Eccolo Dammi il Dur Dessh Testa di capra Dammi il Dur Dessh Se non mi dai il Dur Dessh Se non mi dai il Dur Dessh Se non mi dai il Dur Dessh Guarda il robot Che balla Ehi Sono pro Solo perchè hai il robot di portal 2 O portal non lo so Vuol dire che non c'è i pro Un altro ninja Dov'è l'astronauta? Astronauta Ah Astronauta potrebbe essere tranquillamente Buck Buck Lui indossa la skin dell'astronauta perchè Lui è praticamente un main astronauta Se vi è piaciuto il video vi ricordo che Come ieri Cioè non era ieri Era una settimana fa Ma come la settimana fa Ho perso Ho fatto un po' Un botto di round E anche il nuovo livello Che schifo Io mi ero detto prima di fare il video Dai oggi Facciamo un video dove arriviamo Alla nuova skin E invece no Vabbè c'è una corona Che è sto qua? Pirate jig Fammelo vedere Che Ah Tre corone A livello 35 C'è il dolce blu Non ci arriverò mai Vabbè se vi è piaciuto lasciate like E basta No Commentate E se vi piace anche voi P-body Da portal Sì da portal Sì Dovete Iscrivervi E anche il petto Di P-body Addio Addio Sì addio Sì addio Sì addio Be dead by daylight Oggi e domani E viva i cazzi